In serio, dimmelo un po'? La regina di Roma. Ammazza, quanto sei bella, oh! Ti hai becca di questi spicci, va. Quanto sei bella! Ti faccio vedere i scatti, vieni a me, va. Oh, ma sei bella? Tutti a me mi capitano. Ci dobbiamo ammazzare per prima dei cognati tuoi. Scegli tu. Per cocco. No. Quella è cattiva. Per me è troppo per Andrea. Dobbiamo cominciare con uno più facile. È che non so cosa dire. Tutti vogliono... incoraggiarmi, consolarmi. Ma io non voglio essere consolata. Non voglio piangere. Chiara! Chiara! Lo sapevo che sarebbe arrivato questo giorno. E ora c'è un debole per il dramma. Ma fu una tragedia terribile! Un disastro per tutti quei che l'avevano vissuta! È per un uomo in particolare. Vado dalla terra dei barbari, viene. di un uomo in particolare. No. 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 Mangano pizzo. Ma chi è? Amici. Come sei chiama? Ma chi? È carino. Eh dai, amalo. Mi fai morì, quando fai così mi ricordi tuo padre. Quando mi diceva la cucina me lo accorgevo subito. I concert organi erano concebili per scoprire film silent. Nel 20 anni c'era un progettore nella nave. La gente stava chiamando per sentire questo perfetto sistema. Che occhioni, pari bambi. Ragazzo mio, io ho talento nello scovar talenti. Ma questa volta non posso prendermi a più merito. Tesoro, non te la prendere. Faccio questo lavoro da così tanto tempo che so quant'è sottile la linea che divide un genio da un coglione. Specie in televisione. È lì che è iniziata la loro relazione. Beh, un modo per recuperare i soldi ci sarebbe. Il Brenner ha un piede a te qui vicino. Secondo me l'ha nascosto lì i soldi. Se vuole l'accompagna. No, perché? Perché quella troia me l'ha rubata. Me la deve pagare. Sono anni che aspetto questo momento. Credi mica che voglia che si spendano tutti i soldi con quella? Come ti vedi tra dieci anni? Bella come il sole, mi auguro. Cosa ne pensi di Napoli? Sono un po' cafone ste napoletane, non credi? Cosa ne pensi di Milano? Ci hanno una puzza sotto al naso questi. Ma che davvero se pensano che ce l'hanno solo loro? Cosa ne pensi di Roma? Ma quanto è bella sta città. Sei io l'ha età. Mi scusi signora. Marta, tesoro. No, non sai quanto ci siamo divertiti? Che peccato, mancavi solo tu. Oddio, scusa, ho un'altra chiamata sotto, ti richiamo. Ok, ciao. Ma sei scemo? Eh, ma te? Ma che me lo fa morire di crepe ancora a me? Allora tu la devi smettire così, hai capito? Non esiste più che fai queste cose a mamma. Hai capito che sono stata preoccupata tutto il tempo? Vieni qua, dammi un bacio, scemo. Ciao. Ciao. Ciao.